Napoli fa gran festa al suo nuovo asso sudamericano Vinicio, che non tradisce l'attesa della folla. Dopo appena un minuto, infatti, egli conquista il primo gol di questo campionato, caraventando un bolide alle spalle del portiere Granata. E rinnova poco dopo la promessa, segnando da tutti a una seconda retta. Ma il Torino riesce a pareggiare ed a portare a casa un prezioso punto. Grazie.